Amiche e amici di Solfatara News, ogni volta che i nostri droni si innalzano sulle fumarole di Pisciarelli e sul cratere della Solfatara, non stiamo semplicemente riprendendo paesaggi suggestivi. Stiamo osservando in tempo reale il battito geodinamico dei Campi Flegrei. Una caldera complessa, fragile e dinamica, che respira, si deforma e rilascia energia sotto i nostri piedi. E prima di entrare nel vivo dei dati di oggi, vi anticipiamo una cosa importante. Domani pubblicheremo un video inedito, un racconto animato, dedicato a una zona estremamente nota e strategica dei Campi Flegrei. Dopo il grande interesse suscitato dal nostro recente video che immaginava una possibile eruzione e ciò che accadrebbe dopo, torniamo con una nuova narrazione, ancora più intensa e documentata. Non vi diciamo quale area racconteremo, la scoprirete domani, ma vi assicuriamo che è un luogo che conoscete bene e che guarderete con occhi diversi dopo aver visto quel video. Oggi, 20 febbraio 2026, le condizioni meteo ci hanno consentito di alzare i droni e monitorare da vicino le aree più sensibili. E quello che abbiamo osservato merita attenzione. Partiamo dalla fumarola di Pisciarelli. L'attività oggi è apparsa decisamente più vigorosa rispetto ai giorni precedenti. I getti di fango idrotermale risultano più intensi, le emissioni di vapore più sostenute e l'intera area mostra un degassamento diffuso e potente. Nonostante l'umidità atmosferica che spesso attenua la visibilità dei vapori, oggi il sistema si manifesta con forza evidente. La temperatura che abbiamo misurato ha raggiunto 105,7 gradi centigradi, un valore elevato che si inserisce in un trend che vi mostriamo come sempre nei grafici aggiornati a schermo. Questi numeri non sono semplici cifre, indicano che il sistema idrotermale sta accumulando energia e pressione. Ci siamo poi spostati nel cratere della Solfatara, dove la situazione appare ancora più delicata. La fumarola a bocca grande oggi è in piena pressione. Le colonne di vapore sono dense, alte, continue. A vista si percepisce un'intensificazione del degassamento in alcune aree specifiche del cratere, proprio quelle che vi stiamo mostrando nelle immagini. La temperatura rilevata ha raggiunto 184,1 gradi centigradi. Anche qui i grafici confermano un quadro di valori sostenuti. Ora è fondamentale spiegare cosa sta succedendo sotto la superficie. Le piogge incessanti dei giorni scorsi non sono un fattore neutro. Studi recenti condotti dall'Università Federico II hanno evidenziato come l'accumulo di acqua piovana possa infiltrarsi nel sottosuolo flegreo, raggiungendo i livelli profondi del sistema idrotermale, tra 1 e 2 chilometri di profondità. Qui l'acqua si riscalda rapidamente, aumenta di volume, genera ulteriore pressione e contribuisce alla deformazione del suolo. Non stiamo parlando di una teoria fantasiosa, ma di un modello geologico basato sulla struttura tettonostratigrafica dei Campi Flegrei. Le fratture e le discontinuità presenti nel sottosuolo agiscono come canali di infiltrazione. Più piove, più il sistema si carica. L'acqua che penetra può contribuire in maniera significativa al sollevamento del suolo e alla variazione delle pressioni interne. Questo processo può spiegare una parte importante del bradisismo osservato negli ultimi anni. Tradotto in termini semplici, l'acqua caduta dal cielo può aumentare la pressione in un sistema vulcanico già complesso, spingendolo a reagire attraverso degassamento più intenso, deformazioni e sciami sismici. E infatti tutto questo degassamento che osserviamo oggi è coerente con un sistema che sta cercando di riequilibrare le proprie pressioni interne. Quando il sottosuolo si carica, deve liberare energia. Lo fa attraverso le fumarole. Lo fa attraverso la deformazione del terreno. E lo fa anche attraverso i terremoti che continuiamo a registrare nelle nostre dirette sismografiche attive 24 ore su 24 sul canale. Questo non significa che sia imminente un'eruzione. Significa però che il sistema è dinamico, reattivo e in una fase di forte attività idrotermale. Ignorare questi segnali sarebbe irresponsabile. Osservarli, documentarli e spiegarli è un dovere. La popolazione deve essere consapevole che viviamo sopra una caldera viva. Non è un mostro pronto a esplodere da un momento all'altro, ma nemmeno un gigante addormentato e inoffensivo.
È un sistema complesso che risponde agli stimoli interni ed esterni, comprese le intense precipitazioni. Vi invitiamo a guardare attentamente le immagini di oggi, i grafici delle temperature, i dati comparativi con i giorni precedenti. Condividete queste informazioni, parlatene. L'informazione corretta è uno strumento di protezione collettiva. Grazie per essere con noi anche oggi in questo monitoraggio costante della caldera dei Campi Flegrei. Grazie per il sostegno che ci permette di continuare a volare, misurare, documentare. Noi continueremo a osservare dall'alto. E domani preparatevi a guardare una parte dei Campi Flegrei come non l'avete mai vista prima. Restate informati, restate vigili, restate con Solfatara News.